Abbiamo iniziato per Emily, ciao Monica. Ciao Lucio, ciao Emily. La bella Monica. 5, 4, 3, 2, 1. Dimmi come la vedi. La vedo bambina e sta saltando la corda in un cortile, da sola. Ok, ti dà l'autorizzazione? Sì, ha un musino un po' triste, imbronciato, dice di sì. A quanto sta di vibrazione? 37 miliardi. Ok. Consapevolezza. 167%. PS. 46. Di te? 1101. Cervello. 8 e mezzo. Emily alla sua seconda sessione è interferita? Lievemente. Da chi? Vedo un uovo che si sta schiudendo, Mhm. quindi un C'è dentro. falciforme Mhm. sta per nascere. Beh, poteva anche essere un serpente. No, coniforme. Mhm. E rivedo, se non sbaglio, quello che avevo già visto l'altra volta, questo coccodrillo che è quello ricamato dalle magliette. Ok, Lacoste. Mm-mm. Ok, basta. Basta. Sì. DL. 1. Cosa fa? Cosa dice? Riguarda i suoi affetti, ne hai avuti pochi, quelli che hai tieniteli stretti. Anche se non ti soddisfa, tientelo stretto. Entità mentali. Una, remembers. Cosa remembers? Ricordi risalenti all'infanzia, all'adolescenza, emozioni vissuti. Livello? Dipende dai periodi, anche dai momenti della giornata a volte. A volte proprio raggiunge un picco 5 perché diventa un ricordo devastante, come se fosse ancora lì, in quel momento, la stessa sensazione così di abbandono, di tristezza, di solitudine, di emarginazione. Quella del padre? Sì, poi si è un po' allargata a macchia d'olio ed è diventata un po' anche questo senso di sentirsi sola, anche quando stava con gli altri bambini, anche perché a volte si sentiva proprio lei sola nella circostanza, altre volte loro la isolavano. Quindi varia così, 2, 5, a seconda dei periodi, dei momenti della giornata. Il ricordo dei bambini che la isolavano e la causa esoterica del mobbing oggi? Sì, più generalmente tutta questa entità mentale remembers, tutti questi suoi ricordi pesanti, sì.
Vabbè, io non ricordo se l'ha detto Emily, ma fammi sì o no col capo. Il tuo papà è vivo? È morto. L'abbiamo già chiamato? L'abbiamo già chiamato. Proviamo a richiamarlo. È andato nel portale Aureo. Sì, sì, Si, è andato nel portale Auro, certo. si può richiamare? No, forse non serve. Io non lo cioè, non- Non lo toccheresti. no. Direi che non serve, sì. Mm. Perché questa è una questione sua, Mm. una rielaborazione che deve fare lei. Non ce l'hai detto, Emily, ma tu me l'hai scritto che come disincarnati vuoi chiamare te stessa in vite precedenti. Ecco, non si può. Nel senso che uno richiama una PS, la PS è incarnata in te adesso, ed in altre 1101 vite. Quindi non ci sei tu come disincarnato. Possiamo andare a vedere. Il disincarnato è un'anima che non si è reincarnata, tutto lì. Tu invece sei reincarnata in questa linea temporale, in questo tempo, e in altri 1101 casi, sparsi in linee temporali, tempi, che più ne ha più ne metta. Se vuoi possiamo chiamare tutti i tuoi personaggi in cerca d'autore. Chiamiamoli, l'abbiamo già fatto per altre persone, in 1101. Come una platea di un concerto, e si illuminano quello o quei personaggi che sono importanti oggi per Emily. Allora, al momento due. Ne vedo un uomo, Nord Europa, e mi fa vedere che era padre di una famiglia numerosa. Questi figli non li vedeva mai, fondamentalmente, perché stava sempre fuori a lavorare e li viveva solamente nella sua testa, nella sua memoria, ma mai effettivamente, mai praticamente. Mhm. E lei in questa vita in qualche modo ha riportato delle caratteristiche, perché adesso in questa vita è stata lei figlia abbandonata, quindi non il padre che Mhm. abbandona, anche se quello era un padre che aveva abbandonato, diciamo per ragioni diverse, però in verità il senso che avevano avuto i figli era di un abbandono molto simile. Anche perché vedo che lui non, quelle poche volte che li vedeva, non riusciva ad esternare loro. Quindi la sensazione che ricevevano i bambini è di non essere voluti, di non essere amati. Era un uomo molto, come si può dire, introverso questo. E lei in questa vita, diciamo così, che ha invertito i ruoli, quindi adesso lei è la figlia, il padre è un altro uomo, però la situazione, il vissuto è molto simile, di questo senso di abbandono. Dove lo vedi il senso di abbandono? In Emily. I suoi occhi subito lo dicono il senso di abbandono. Ehm, Anche queste scelte che lei fa riflettono molto la sua paura di essere abbandonata. Lei Mhm. spesso cambia situazioni, specialmente lavorative, e nel momento in cui si sente ferita, scappa, perché non vuole far seguire la ferita all'abbandono. Allora è lei che abbandona, anticipa, anticipa l'abbandono, perché è come un'escalation di sensazioni. Sentirsi non voluta, sentirsi ferita, abbandonata. Allora lei cosa fa? Stoppa prima questa escalation, andandosene via lei. Mhm. E d'altro canto il portare avanti la relazione sentimentale che adesso ha è perché comunque lei teme molto il distacco e l'abbandono. Lei ha paura
che abbandonando lui sentirà lei il senso di vuoto e di abbandono e allo stesso tempo non vuole farlo provare a lui perché sa che è una situazione interiore lancinante. Sa tutti i sensi di colpa che accompagnano questo abbandono, perché poi spesso chi viene abbandonato si sente deficitario, sente di essere responsabile di questo abbandono. Lei non vuole far provare queste cose al suo compagno attuale. Ok, impianti. No. Nessuno. Zero. No, Ma non ce ne scusa, sono. Remembers come si attiva? Qua il passato è forte in lei. Lei ha dei forti richiami al passato di questa sua vita, ma è molto legata anche al passato delle sue vite precedenti. Tant'è vero che, come hai appena detto, lei voleva richiamarla a se stessa morta in passato, no? Mhm. Il passato è proprio come l'innesco. Mhm. L'innesco della sua entità mentale, l'innesco di tutto questo suo insieme di emozioni. E il falco e il coccodrillo come agiscono? Senza impianti. Ma il falco ancora non è nato, cioè vedo che Mm. dentro l'uovo c'è un falco, però Mhm. ancora appunto non sta agendo davvero, no? Perché ancora deve nascere. E il coccodrillo è, è così, è un ricamino, non è così incisivo in questo momento. Sono due cose così, appena appena abbozzate. Causa esoterica dell'essere nata il 21/12, che è il solstizio d'inverno, o equinozio, non mi ricordo mai, è quello d'inverno, ed è anche la data che nel 2021 ho pubblicato la sessione con lo specchio delle fiamme. Lei mi fa vedere se stessa allo specchio, mi fa vedere la scelta in questa vita di guardarsi con estremo coraggio, con estrema autenticità, di non raccontarsi bugie, di voler vedere tutto di sé. È una delle vite che affronta maggiormente con questo spirito di verità. Ed è questo lavoro di verità, di spogliarsi da ciò che è superfluo, da ciò che non è lei, da ciò che ehm, è una zavorra ormai che la porterà verso la fiamma. Cosa è una zavorra in lei, nella sua vita? I ricordi per così come lei li tiene vanno rielaborati, perché tenuti in questa maniera sono solamente un peso, un blocco. La relazione col compagno così com'è adesso, questa relazione ha bisogno di una trasformazione, altrimenti è un blocco, è un peso e non fa procedere verso l'autenticità, verso la verità. Il compagno può diventare fiamma. Deve fare un forte lavoro su di sé. Emily lo sta facendo, lui no. Quindi se improvvisamente domani iniziasse il suo percorso, potrebbe diventare fiamma. Nel tempo sì, perché vedo che lui deve fare un profondo lavoro, vedo che deve proprio scandagliare dentro di sé. Questo richiede del tempo, anche perché vedo che andrebbe in crisi profonda. C'è la possibilità, ma non la probabilità. Ecco, E la fiamma esiste.
E l'altro sospettato? E non mi sembra, sai? Mm. Cioè, esiste. Cioè, come allora, mi ridà di nuovo quel paese che avevo indicato. Però mi dà che il contatto fra loro due è stato più superficiale, non così come è stato con quest'altro, con il quale comunque una relazione c'è stata. Mm. Non c'è stata una relazione fra loro due, più come conoscenza di vista, conoscenza indiretta. In questa vita. Sì, sì. Ma è una potenziale, una grezza. Allora, chiaro, è una potenziale perché di fatto loro ancora non si sono incontrati, ma vedo che nel momento in cui entrambi danno l'autorizzazione a questo incontro, hanno già come fatto una buona parte di strada insieme e si Mm. sorprendono, no, di essere così simili, così vicini, così affini. Chiamiamole tutte le grezze, vediamo quante ne arrivano. Allora, lei vuole molto questa perché è un qualcosa che le risuona familiare e a lei piace l'idea della familiarità. Cioè, essendole mancata così tanto, ehm, il concetto di famiglia, tutto ciò che vagamente le richiama famiglia, per lei è buono, è attraente, le piace, vuole viverlo. Sì, ce n'è anche Mm. una in Francia, Mhm. nord-nord della Francia. Mhm. La Bretagna. Sì. Norvegia, cose del genere. Eh, cosa c'è alla punta della scarpa dell'Italia? La Calabria. Calabria. Lo stretto di Messina. Calabria, direi di sì. Calabria lasciamo perdere. Bene, bene, bene. Quindi sono tre? Norvegia, francese, calabrese. Lampeggia anche uno verso l'Emilia-Romagna. Io lei ce la vedrei bene in Emilia-Romagna, tra l'altro. 4. E non c'è quello là. E non c'è il compagno. Il compagno si dovrebbe mettere profondamente in discussione. Nel caso del compagno mi viene fuori la parola psicoterapia, perché il modo in cui è strutturata questa persona consente questo tipo di percorso qua di crescita, non magari Mm. il tipo di percorso di crescita che sta facendo lei. Ok, lo chiamiamo nel cinema e ci mettiamo le 4 fiamme grezze. Così si picchiano tutti. Tu vattene. Così. Ah, nel cinema si viene... Ok, dicevamo. Sì, prego, vai, vai. Quello più coinvolto in prima fila è quello che abita nel paese, nelle vicinanze sue. Ok. Il meno? Calabria. Sono tutti seduti più o meno allo stesso livello? Quello del paese limitrofo, diciamo, chiamiamolo limitrofo, che poi non è proprio limitrofo, è in prima fila. Gli altri sono un po' sparsi, però sono abbastanza in fondo. Occupano le terzultime file. Va bene.
Causa esoterica della facilità nel sognare. Di solito è il contrario, non si ricordano i sogni, non sogno. Invece lei, mezz'oretta di pisolino e già ha fatto un sogno. Rapidità nell'andare nella fase REM. Questa è la volontà che l'accompagna fin dalla nascita, che è la sua data di nascita, che è quella di guardarsi allo specchio. E lei conosce l'importanza e la potenza dei sogni. È per questo che lei li vive, li ricorda, perché sa l'insegnamento che può trarre dai sogni, sa quanto i sogni le dicono di se stessa, della vita. E perché sono tanti incubi? Perché ha diversi irrisolti. Questo abbandono che lei ha subito, non so, poi io vedo mescolate delle violenze, abbandono, vedo violenza. Ehm, ha avuto comunque una ripercussione spalmata in tutta la sua vita. E Mhm. questo ehm, è come se stressasse sempre la sua mente, a volte a livello latente, è sempre presente, a volte proprio come una specie solo di bisbiglio, altre volte diventa una musica assordante e quindi nel sonno spesso trova sfogo. Per questo che lei a volte si sente inseguita nei sogni, si sente minacciata. È proprio questo suo vissuto non rielaborato. Ed è come se si sentisse anche quel senso eh, come indifesa, come una bambina. Mhm. Capacità medianiche. Ci sono? Allora, lei non dovrebbe accantonare più di tanto il ballo, perché è come se lei riuscisse a trasmettere una comunicazione molto profonda attraverso il ballo, sia per chi la vede, assiste a lei che balla, sia a lei che insegna, in particolar modo se questo insegnamento avviene, vedo a dei minori, bambini, adolescenti, così. È come se io la assimilo comunque a una capacità medianica, è come se riuscisse a trasmettere dei valori, un insegnamento, dei concetti attraverso la danza, attraverso il modo in cui lei la insegna. È come se riuscisse a spiegare, per esempio, lei potrebbe, vedo quasi come che fa una coreografia che rappresenta la forza e attraverso questa coreografia che insegna riesce a spiegare in cosa consiste la forza e a suscitare la forza nell'altro, sia studente che spettatore. Ok. Danza che la comune all'attuale Campagno. Sì, indubbiamente ci sono dei punti di contatto importanti. Ok, dieta vegetariana dal 2013. Sì o no? In ambiente eterico. Sì, certo. Si può fare di meglio, si può fare di peggio. Mi dice di magari concedersi a volte qualche strappo alla regola in più, non so, mi porta ai dolci, no? Ehm, comunque tanto rimanendo nell'ambito della sua alimentazione vegetariana, dice di premiarsi ogni tanto, di lasciarsi andare. Perché? Ehm, mm, allora, questo dolce lei glielo dà a se stessa da bambina.
che è anche un po' consolatorio. Quindi questo dolce può essere un po' un'arma a doppio taglio, perché da un lato è come se la riaggancia di nuovo all'infanzia, però dall'altra è come dire, tu ti puoi concedere la libertà, di fare uno strappo alla regola, senza che questo abbia delle ripercussioni, né fisiche né mentali. È molto lei è veramente in questa ricerca di equilibrio di verità da ogni punto di vista e ce la può benissimo fare. Pare che da piccola mangiasse solo dolci. Mm. Vedi, a maggior ragione, togliersi completamente i dolci è di nuovo come mettere una censura rispetto al passato. Quando metti una censura è peggio, no? Mm, La cosa viene fuori ancora in maniera più aggressiva e prepotente. mm. Quindi è giusto ogni tanto mangiare il dolce, che è un modo per affermare che lei si è liberata da quella roba lì. La sua ricerca di dolce era ovvio, era una ricerca d'affetto, una consolazione, trovare dolcezza dove non la trovava. Ma se a lei adesso riesce a padroneggiare questo, può e deve mangiare un dolce senza ricollegarsi a quelle emozioni negative, senza avere sensi di colpa, senza giudizio. Causa esoterica della passione per la Francia ed il francese, la lingua e i nomi. Allora, mentre lei raccontava specialmente di questo ballo che non mi ricordo come si chiama, che ha un nome particolare, Mm? che trae spunto dai balli tradizionali francesi, ho visto una sua vita precedente un po' particolare. Lei figlia di umili origini, dove la madre amava molto andare in queste feste in cui si ballavano proprio dei balli comuni, vedo di gruppo, tradizionali. Madre che ha trasmesso alla figlia questo amore per il ballo, ma io la figlia l'ho vista ballare all'opera. No, mi sono perso la figlia, chi è? Lei? Lei, sì, Ok. Emily, sì, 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 è la figlia, che poi riesce ad andare all'opera, tra l'altro con Quindi, dei sacrifici immensi sia della mamma che del padre. quindi una vita precedente a Sì, Parigi. Per questo lei si muove facilmente all'interno della città, sa esattamente come stanno le cose, questo dalla prima volta, insomma. qui io la vedo diventare indipendente molto presto perché lei doveva andare a studiare e ha iniziato a vivere da sola prestissimo, tipo 16 anni. Quindi vedo che padroneggiava completamente la città, si muoveva, era molto indipendente. Ok, come si chiamava? Qua viene Justine. Ok, come si chiama la PS di Emily? Ah, in questo momento è martirio. Come si chiamava la PS di Emily quando era Justine? Plié, e se relevé. Plie, ah. Plié e se relevé. Perché lei aveva Com- imparato questa cosa, che ci si piega e ci si rialza, ci si piega e ci si rialza. Che non solo della danza, ma nella vita, no? Come si chiama adesso la PE, invece? Ritmo. Martirio e ritmo. Come si chiama, se c'è un nome, il nuovo progetto di Emily? Forever and ever. Forever and Ever cosa? Mi ricordi.
Il passato. Sì. Il passato che non serve a niente. Non così. Non così che ti schiaccia e che ti rende martire, no. Che non viene rielaborato. Esatto. Ok. Prendiamo nel cesto una qualunque volontaria PS, una qualunque, non è detto che lei la conosca, anzi, una volontaria che venga, faccia vedere la sua situazione a Emily, è una situazione molto peggiore, in modo tale che questa drammaticità diventi relativa, si riqualifichi in una condizione di relativamente disgraziata. Chi Mi si fa vedere presenta? un'altra bambina. Io non ho capito se lei l'ha incontrata in questa vita, che aveva veramente una situazione familiare disastrosa. Eh, addirittura tipo che è stata portata via poi dalla famiglia, proprio di degrado, o comunque con la quale lei sente moltissima affinità. Mhm. Di estremo degrado, con tanti fratelli, vedo, non è la figlia unica. Vengono poi portati via dalla famiglia, grande trascuratezza, mm, sporcizia, vedo. Ah. E vengono tutti separati però poi i fratelli, vengono assegnati a delle famiglie differenti e sento proprio il senso di lacerazione che vive questa bambina per essere separata dai fratelli, non sapendo neanche dove sono gli altri. E questo senso di sporcizia che si continua a portare avanti, come se lavarsi non le servisse a niente, perché si continua a sentire sporca come quando era in quella casa. Sai che non ho capito questa bambina che caso ha portato, che situazione ha portato. La propria esperienza di vita, di totale abbandono, strappata dalla famiglia, strappata dai fratelli e nell'incapacità di pulirsi. Ma questa bambina oggi chi è? È una del passato? Una del presente? Non riesco a capire, cioè secondo me era in qualche modo, eh, Vabbè, cioè, come se fosse ma una non è coetanea. però come l'ha risolta? Mi fa vedere che non ha avuto comunque una buona vita neanche con la famiglia di adozione. A 18 anni lei ha scelto di andarsene via di casa e lì ha iniziato la sua ricostruzione. Mi fa vedere che inizia a studiare, che trova il lavoro che gli piace, mi fa vedere tipo qualcosa che ha a che fare con mm, l'allestimento di vetrine, l'allestimento eh, di fiere. A lei piace molto questo perché ha molto colpo d'occhio. Mhm. Vedo che nuota tutti i giorni in una piscina, poi sceglie di andare in una località di mare, vedo che da lì inizia il suo percorso proprio di pulizia. Finalmente ricomincia a sentirsi pulita e che si Emily si innamora. sente sporca e si innamora. Emily si sente sporca. A me sembra di sì, perché se no non riesco a capire il perché di questa così stretta affinità. Mm-mm. Sporca, colpevole di qualcosa, Che il qualcosa papà che se non n'è può. andato. È una tendenza umana classica, no? È colpa tua. La bambina ha fatto qualcosa di sbagliato e papà è andato via. Ma c'è della violenza però, come se lei attribuisse. Mm. C'è comunque, c'è un bel sì di Emily. eh, è come se lei si fosse caricata della responsabilità di questa violenza.
Sì, cioè è una punizione la violenza, no? Quindi hai fatto qualcosa di sbagliato. La Esatto, bambina non comprende in essi il vissuto ancora troppo acerbo. te lo sei meritato. Ti sta bene. Sì. Bene. Casa, lavoro. Guardiamo la casa. Posto? Allora, la casa in sé per sé problemi non ne ha. Ehm, il problema è il rapporto fra lei e il compagno. Il compagno ha una spalla che è lei sicura, però deve scegliere di affrontare se stesso. Se non fa questa scelta, il loro rapporto non può maturare e non può durare. Ok. Lui vedo che anche di suo ha dei traumi proprio eh, di una certa portata, però li deve vedere, deve scegliere di affrontarli. Loro si sono uniti molto anche per questo, per la familiarità che si sono ritrovati, in qualche modo dei loro traumi passati. Magari si sono espressi un po' in maniera diversa i loro traumi, però di fatto vedo che entrambi hanno dei traumi e questi li ha uniti, si sono riconosciuti come simili nel dolore. Il punto è che devono riconoscersi simili anche nell'evoluzione con gioia. E nel cinema il compagno è venuto, sì. Sì, è un po' a testa bassa perché si imbarazza un po' ad affrontare questi argomenti. Vorrebbe proprio che non esistessero, ma ci sono. Chiamiamo anche la famiglia e gli amici nel cinema. Insomma, Emily si è sempre un po' defilata, da queste situazioni, perché poi appena ha sentito, l'odore di, incomprensione, di, abbandono, anche alla lontana, Mm? ha lasciato. Quindi è un po' difficile per lei creare l'amicizia solida, perché lei ha tanta paura di essere abbandonata. Causa esoterica, Monica, della consapevolezza di meritare di restare povera. Beh, È abbiamo quasi detto una frase che lei ha sentito nella abbiamo testa. detto fino ad adesso. Cioè, mh, a un certo livello per lei tutto quello che è successo è colpa sua. Il fatto che è stata abbandonata, il fatto che ci sono stati episodi di violenza, è colpa sua. E anche l'affinità che ho visto con quest'altra bambina, che come ti ho detto era in una situazione di profondo degrado, di povertà, è proprio perché c'è questa affinità fra loro due. Quindi anche lei sente di dover meritare questa povertà. Questa bambina indegna, chissà perché, no? Non merita niente. Non è che merita un amore vero, non è che merita abbondanza e ricchezza. Merita un amore così, un po' così con una stampella, Mhm. e merita sì, sopravvivenza e poco più. Il mobbing, il dover Eh, continuamente cambiare lavoro, delle lunghe trasferte con grandi sacrifici e stanchezza. certo. Analizzare i vari singoli luoghi di lavoro, compreso quello attuale, mi sembra un po' così superfluo, no? Sì, perché le dinamiche si ripetono molto, ma lei stessa l'ha notato. Però c'è una situazione piuttosto complicata e nessun impianto. Questo continua a stupirmi. Perché è il suo carico emozionale che è molto pesante, è Eh, proprio questo zaino
di pietre che sono le sue emozioni, dei ricordi. Andiamo nel suo corpo emozionale. Scendiamo nella spelonca. Me la fa vedere come se, penso che fosse anche addirittura una tortura, dove tengono fuori solamente la testa e la persona è seppellita dalle pietre. Mhm. Ecco, lei è così. Le sue emozioni sono tutte quelle pietre lì, che la soffocano, non la fanno respirare, non la fanno vivere pienamente, no? Perché lei è Mhm. ostruita da tutte queste pietre. Il primo che viene fuori, masso, grosso, è il senso di indegnità. Io non sono degna di. Un potere definitivo, via. Se vuole, Vuole, vuole. via. Ah, aspetta. Lei non ce la fa a sollevarla, sta pietra. Un uomo energia qua. E deve fare qualcosa, non ce la fa a sollevarla. Troppo Chiamala. pesante. Ma in realtà ce la fa. E l'uomo Mm. energia è lei. Sì, Quindi il trucco è svelato. Su, su, sì. Eh, alziamola. sì, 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 sì. Dai che diventa leggera. Diventa come una pallina con cui forse lei giocava quando era piccola. E quelle palline sembrano palline da ping pong, sono colorate. Diventa così. Via, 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 indegnità via, nel portale definitivo. Poi, Non sono all'altezza di, che è insomma apparente. via. Però non è un'emozione. Nel mondo delle emozioni l'hai trovata questa? Sì, perché è un senso di mortificazione. Lei si sente mortificata perché non si sente all'altezza di. Nostalgia di qualcosa che non c'è mai stato, come avrebbe voluto che fosse e non è stato. Poi? E mi fa vedere una voragine, vuoto interiore, solitudine. Via. Mi fa vedere la Tutto. solitudine attaccata alle cellule. Via tutto. Se lei vuole. Se no, Malinconia, tristezza, a volte apatia, mi dice. tutte queste emozioni a bassa frequenza le vuole tenere? Senso di inferiorità. No, nessuna vuole No, tenere. via tutto. Questi sono i, tra virgolette, impianti di questa sessione. Non Mm. essendoci impianti, sono gli escamotage che queste entità usano. Per esempio il cocco usava uno di questi ganci, coccodrillo. Chemise Lacoste. Lacoste è francese, vero? Tra l'altro, è vero. Sai, perché mi fa vedere che si insinua questo coccodrillo dentro i massi, come farmi vedere che un po' tutto il suo dominio, che guarda, controlla. Mhm. Tolto? Sì, sì, tutto quanto. Vedo che lei è uscita da questa prigionia di massi. Mm. Non ci sono più i massi, c'è la sabbia. Quindi lei adesso appoggia i piedi sulla sabbia ed è libera, il suo corpo è libero.
Adesso è nuda. Andiamo nel cluster. Non ci sarà molto da fare, ma andiamoci lo stesso. Io ho visto una pagina sola con su scritto papà. Vedo che l'ha cartocciata e l'ha ringraziata e l'ha buttata nel portale definitivo. Ok, benissimo, ottimo. Un nuovo ad eternum qua, dove già in passato ne ha messo uno. Ne vediamo uno anche adesso, Ha che fatto tipo oggi. un giro di danza su se stessa e questo movimento ha prodotto l'ad eternum. E l'ha messo dove c'era papà, Sì, il cartello. sì, era un foglio, sì, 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 l'ha messo. Avatar, c'è qualcosa? È rimasta la lacrimuccia di una bambina. La tiene? No, basta. No, no, via. Via anche questa. Ok, via allora. E lo stesso ad eternum, oppure uno diverso, più grande, anche qui. Carina, qua vedo che ha preso uno di quelle bacchette con il nastro attaccato, che si usano tipo in ginnastica ritmica. Ha fatto delle evoluzioni con questo nastro e ha creato così l'ad eternum. Benissimo, nuova frequenza. 317 miliardi. Nuova consapevolezza. 249%. PS. Chi andava già bene? 46 va bene. 51. Bene, perfetto. Vite precedenti. 877. Cervello. 9.7. Ok, prima di fare le altre verifiche, io chiedo all'eterica Emily, ti sta bene? E lei cosa risponde? Anzi, ti sta bene, come i bambini. Lei cosa risponde adesso? È venuta. Non lo so perché mi è venuta questa. Non lo posso dire però. Ci sono delle parolacce Sì, in qualche modo sì. rivolte a me. A me. No. Specchio Dille. riflesso, puntini Vai al puntini. cesso. Sì. Ah, l'ho detto, non devo dirlo che volgare che sono. Dai, sono io quello volgare, perché Monica è bella. Mm. Ma io faccio l'avvocato del diavolo. Ti sta bene? Il clou. Ti sta bene che papà ti ha abbandonata, ti sta bene che questa non è la tua fiamma, ti sta bene che ti fanno un mobbing, te lo meriti, ti sta bene, hai fatto la cattiva. Tutto questo è vero, No. cara PS di Lei Emily. ha risposto così perché si è resa conto che non appartiene a lei questa roba. Non è vero che le sta bene. E che l'accusa sta provenendo dall'esterno perché le problematiche sono lì dall'esterno evidentemente, ma ehm, lei sta vedendo che è quello che lei vuole, la verità. Lei sta vedendo il più possibile ogni aspetto del gioco, anche perché tanto questo gioco l'ha creato lei così. Anche quella parte in cui lei si è sentita che ti sta bene, l'ha creato lei per comprendere che non era vero. Esatto. Falco nell'uovo, Cocco logo, EDL e Remembers. C'è qualcosa? Non c'è nulla, nulla, nulla. Ricordi? Ci sono ancora nel mentale?
I ricordi ci sono, è naturale, questa è la sua vita, è parte della sua vita, non la può cancellare, però vedo che li vede con occhi diversi. Non è più quel martirio, non è più schiacciata come dei massi da questi ricordi. Sono Le parte quattro di sé. fiamme nel cinema grezze sono ancora lì? E sono sempre le stesse? Vedo solo che sono rimasti il suo attuale compagno e quell'altro del comune vicino. Ok. Nel cinema c'è qualcuno che fa qualcosa di particolare? Famiglia, amici? Il compagno piange adesso. Nuovo nome della PS se non è più martirio. Se è martirio, martirio. Smart. È intelligente, smart, eh? Mm, Non è smile. no, smart. Ok. Della PE, Ritmo è rimasto. ritmo. Ok. Messaggio di smart e ritmo che cantano e danzano insieme e che lasciano un messaggio finale a Emily. Sempre che ce ne sia bisogno perché ormai abbiamo detto tutto. Non lasciare mai passare una giornata senza che tu abbia acceso la musica e fatto qualche passo di danza. La danza è la tua luce interiore. La danza chiarisce in te ciò che desideri, ciò che senti. Ballando tu comprendi che cosa vuoi e dove andare. Poi, Lo vedi che adesso il passato ha una luce diversa. Non c'è più bisogno di schermarti da lui, non ti schiaccia più. È tuo amico. Ti è servito per crescere e per capire. Bella, la vedo che indossa tipo un abito da sera, però un po' ampio sotto, di modo che lei in qualunque momento possa prendersi la libertà di ballare. Io vedo che sceglie di ballare con il suo compagno. Lei vuole ancora dare una possibilità a questo rapporto. Per il momento è così. ok, magari poi domani lei decide altro. Tutto è Mm? possibile, come il contrario. Va bene. Capacità medianiche e capacità nel consolidare questi valori che sono molto alti, possono rimanere alti, sì, in che modo? È Con la che danza condizioni? proprio la chiave di tutto per lei, sia nel ballare lei, sia nell'insegnare, sia nel fare coreografie di ballo. Soluzione molto semplice e a portata di mano. Come la vedi? Bella, la vedo bella, con la pelle luminosa e la vedo che ha voglia di più di dedicarsi a se stessa. Va bene. Sei pronta a tornare?